guarda la mamma ciao dalla zampina dalla zampina brava amore sei intelligente ti sei intelligente ti eh da bacetto brava eccola quell'altra a mezzo da bacetta la mamma la zampina e vieni che la mamma ti fa le coccoline e le facciamo due coccoline le facciamo due coccoline ma sì che le facciamo avete mangiato anche la cucina del gatto però va bene e ciao e ciao e ciao e ciao amore principessa principessa ma ci ha fregato il calzino non si mangia il calzino non si mangia il calzino non si mangia il calzino no no vorzetta da panciata la mamma brava da panciata da panciata da panciata ma è bella lei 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 ici nelle state E si che bella, e si che bella, e si, e si, e sei anche l'uffiana, e sei anche l'uffiana, si. Michela gelosa, Michela gelosa. Si va a casa, si va a casa, si va a casa, si va a casa, si, e soñamo, va? Ma bravi, ma bravi tutti e tre.